Intanto gli arbitri stanno controllando e si può partire. Lotto, Toni Sero, il possesso palla del Lodi con João Pinto. Gavioli per Martinez, entra in area Martinez e la mette sotto il 7, il flacco, 1-0 Lodi. Capovolgimenti di fronte nell'ultimo minuto, occhio ancora al Quever con Galbas che incrocia benissimo, la mette sotto il 7, trova il gol del pareggio, 1-1 al 12° minuto. In verticale per Toni Sero, Martinez su di lui. Galbas, non si capiscono, due giallorossi e ancora Galbas che trafigge Grimal, 2-1 al 17°. Martinez contro Moya, si può partire per gli arbitri, un tocco, avanza Martinez, si allarga e Moya gli chiude la porta, poi arriva Gavioli in tapine, rosa di Martinez, un prodigio l'assist da metapista di João Pinto e poi arriva il gol di Davide Gavioli a un secondo, vediamo, parte compagno la respinta di Moya contro Moya, l'ok degli arbitri, si allarga Gavioli lo salta e la mette dentro a una mano, Davide Gavioli, il gol a Castro di casco Grimal, la palla resta lì, ancora Castro, palo, Castro Grimal, le vince tutte, le para tutte, Valentin Grimal. La formazione in uno Resende, la partita che davvero sta diventando bellissima, piena di emozioni, Sero dietro per Nedder, carica la conclusione, potente, Lodi non era ancora posizionato e il Quever trova il pareggio nel giro di 15 secondi, una cosa del genere. Tutto da rifare di nuovo, 3-3, rientra Francesco De Rinaldis per ristabilire la parità numerica, compagno, e non c'è un attimo di sosta, e come d'incanto riporta davanti il Lodi. E sulla tre quarti De Rinaldis, poi Martinez, cerca ancora De Rinaldis ma recupera Podeven per Castro in diagonale nell'angolino e c'è il nuovo pareggio del Quever, era al massimo per trovare il gol che lo riporterebbe davanti, compagno Garcia, Martinez a una mano, così da niente il flaco, una palla morta in mezzo all'area, 10 secondi, Galbas, Castro per Toni Sero, l'alza, la pallina sbuca dalle parti di Grimal, poi João Pinto la recupera, 2 secondi, la porta fuori, il Lodi la vince soffrendo tantissimo, ma la vince, una vittoria capitale.